e nella diversa età. In questo caso consolati. Era da giovane che aveva la teoria dell'interruzione, era più anziano. Quindi in questo senso tu sei più giovane di lui, che evidentemente è più giovane in via. È la logica, fanno così i critici dannati. Non ti puoi fare niente se ti impiccano così. Era ineccepibile il discorso, però è una pigliata per il culo, se posso così. Va bene, voglio provare anche il giorno del giudizio. 4 angioloni con le trombe in bocca se metteranno uno per cantone a suonare, poi con tanto devocione cominceranno a dire fora a chi tocca. Allora vi era su una filastrocca de schertri della terra a pecorone per ripia figura le persone come porcini attorno della biocca. E sta biocca sarà Dio benedetto che ne farà 2 parti, bianca e nera, una per andare in cantina, una sul tetto. All'ultimo uscirà una sonaiera d'angeli e come si s'annassi a letto smorzeranno i lumi e buonasera. Non so se spero non sia troppo lungo. Per giustizia di Dio, un giorno in notte, lo Surius purcella l'ultim segno, che non leva mai prende, passa il dì e la notte in barilot, e il creppa. E il creppa, Dio ne guarda loro, in un di quei momenti che vorresti ricordare del nostro Signore, che aveva un bel talento. L'anima sciolta della carne morta, lava vulver si stel, che il dianzen le porta. E in man di quella si trova il pe del tribunal tremendo di Gesù Cristo, che brusca in vult com'è, e il nin nel cu su un cousinon badial de nivol prepuntà de cu cuial, di teste coleale. Sulla dritta l'arcangelo San Michele, sul fade qui che vende il formaggio in verzé, e gadessura un tavolo lì dinanzi, carimà, carta, penna e do balanza. Sulla sinistra, su una poltrona de velu cremes con tisbara in tai, Sua Maestà la Madonna l'assista al gran giudizio del bagai. In circolo de Trevia come la renna, dan risalta la scena, cherubin, serafin, dominazione, angelo, arcangelo, tron. L'aria le lustra che la par de rase, e angelo del Signor la perfumen sguran con tanti odor che per mai se vous ravveste tut nas. Gesù non aveva il cu, come vi dite, perché Michele aveva già squagliato tutta la tiritera di delitto del pur disgraziato. E sembra il davamento a questo chi che il tremava de foffa, sembra l'angelo custode che stava lì con gioial, come un usel che cuva. E sembra il var del diavolo che strusciava sotto il tavolo e le rideva tutto rid, menando la cua, di sto mezzo, la madre del Signore, ricordandes che il pur giovinot, se ben gran peccadur, le va sta impunemente un suo deot, e sapevan ben che le aveva scritto in l'abet, che il digiunava il sabat, che per i suoi 7 dolori, e il lunedì ne beveva un mezzo per i 7 allegrezze, ricordandes che indosso tutto quanto il dì, e veniva al suo offizio alla corona, che vedendo il ritratto della Madonna, il se levava il cappello, che andando a bordello scondeva buon sotto il cuscino la cheriera il Cristo la Quasantina la sevolta la Madonna la sevolta preziosa in verso il tus e il Gedis pietà, pietà Signor in grazia mia sospend quel giudizio tremendo le un scurlacu le vera un peccadur ma te conten got deve stare tua mamma in sci devot
Ah, Signor, per sto venter che t'ha portato dentro, per quei dolori che vuoi del partorit, per sto cu, per sti tet, per sti burit, per sti man, per sti bracci che t'han portato, fa sa e ne drugà, Signor, te preghi, abbia pietà, pietà. Gesù Cristo, che è un sen d'amore per lei, che in terra è impossibile di conoscere, che è un amore che lascia fino in tre, quel che portava il bazzer al vin rosso, e il biase un botto la lingua, il palpa gli occhi, e si carezza un po' la punta del barbozzo, il frega il cu, e poi il dice, veramente, la legge le fada, e se dovesse d'ascolto domani la mia giustizia, dovrei condannarla al gran tormento, deve spriv della vista del mio volto. Ma basta, per adesso vedremo. Quel però che mi rincresse, lei che sei già morto, l'impegno d'avere il salve è un po' troppo forte. Nonostante, per giustarla o belle viste, con la divina mente che non è che un mezzo, citto, lì, attento. Mi, padrone di tutte cose, mi, Gesù Cristo, che col meuve de me braccia per fare tutto in spettacolo, mi, che per verso sua divina maestà per spissare in legge e di che sono sudato, comandi e vu che stanno ma di chi la tornano del suo corpo in sul momento e appena che le den che la si mette in mano un confessore e che tu tempo domani 24 ore. Dopo il se volta tutta affettuosa la Vergine Maria e il che dice credit pur che fa per quella minciuneria che per me padre non la farebbe più. Scompare Dio, i santi, gli angeli, i tron, i nivoli, la Madonna, la poltrona, i balanzi, San Michele, dominazione, e l'anima del giorno la ritorna in del suo corpo e fa la confessione. Resta lì il diavolo che grattando i corna e si dice roba de ciot, adrea l'angelo custode, si tratta di giustizia bulgironna la giustizia divina, concludendo che per lui che ne aveva sé, distruziasse servile sera e mattina, quando ai demoini di una donna si ben che il fosse Gesù, e se la sava menare a beve anche lui. Questa storia, che Frank la sarà vera perché l'è scritta sul Prafiori, vorrei i preti che alla sua maniera desetasse cavalli du partì, ed es che il suo negozio le provviste anche di bontà e pietà di Gesù Cristo. Tornando in Dre della scuola di lingua del Verzé, consola la mia scorbetta carregata di tutte le riduzioni che serve ai recaton, dando solito a gratis ai poeti, mi trovi senza quasi ve siamo accorti denanza San Fedele, che fuori e dentro leva tutte quante mai parade morte. Mi fermi su du pe come un gadin, legge il gran cartellone che leva tale quale non sono scritto una cassa di scuffi e capellitti con su in fondo fino ai pipì del posapiano. E mi accorgi che tutta sta parada, arabesca e fioram, senza invidia però, leva piantata per un gran personaggio passai quandam. E sus per lui, disin del cœur, finché mi dovo lui che ma siccome d'espèce mi son tontoso, un fregui curioso, mosse signor che mi sulta il petit d'andengesa vedè che differenza c'è tra il ben di sciuri e quel di puerit. Levo in mezzo alla gesa una baracca, fa da guglia tripian, vulta com'è, con setà su per su di bei statue di rivi e di buiacca, rappresentando la motta di virtù che il morte il gheva o che il doveva avere. Intrattant di canton, sbrodolavano gioscire in sui relève, quattro candire Venezia all'uso safe. Intorno a via del pe del catafalco cantavano come merli i sacerdoti, col suo bel candirot e il suo libero in mano, secondo che comandava la balba che svelto come un usello il tendeva per tutti spacciatamente, non la sanno anche mancare, dentro per dentro, i suoi bravi cupon ai cereg che patissero l'astrazione. Giunto in quella che entravi, even lì a Dre per dare la cantare al miserere, e mi, che il suo anche a me, pondendo tre di preti in genuggione per aiutarla di, e profittare trattando dell'occasione di fare un quel po' di bene di mettinà per quanto sarà il cunt di comodà.
mocri des risse fioi, che ho vu bel pari a segnam e cercare de tendami, che ne avevo possu proprio russi. Gaveva delle nanze du strafusari, de preti vicurinati, che ogni tuchel de salmo e de verset, te che incastraven dentro un tassel de discurs de politica e polpet, de meul che m'intenzione de fa del bene andava a squartare. Ne ho possu, con de me, de guzzata andurec per dagatra. Ecco qui come faven. Ma siccome vi dite che i preti cantavano, bisogna dunque, se non vi rincres, che me la se anche a me cantare stesso. Miserere mei Deus, et adisna, secundum magnam, ducus et utri, misericordiam tua, et secundum multitudinem. De questo, el scabi come lei, et multum lava me, et injustitia me, et a delicto, el carpitasca, e subit, munda me, mi pulvi, tibi soli peccavis, el var poc me la cavi, et malum cora te feci, in sermonibus tuis, et vincas cum judicaris. Kinci, per intermezzo, scurre una gutta di sciraculda della gestatoria che la sbrodola e scotta di un sacerdote che leva in gloria. Soverinza il scrolla impressi di esclamando che porta d'una scira cisti e ulter canta un po' del rito e cen in veritatem dilexisti. Al seguito fanno il nome a Parigi-Giusteri, dove gave in buon os galantom e miglior compagnia. Vu l'oda all'osteria della Nus, l'ulter il Monte Tabor, e poi trac ad ovus, Domine asperges meis sopo, et super nivem de al barbor. Finalmente vende dentro un militare che l'abet il pareva un paracar, e lì torna in de cap, vendet quel meus. Libera me de sanguinibus Deus, Deus salutis me, che te possa venire la diarrea porc fiufo, et exultabit lingua mea Domine labia peries, et os meum annunciabit, Birboni, laudem tuam, Verades amparias bapsi, quoniam si voluisse sacruicium, levaura gamben la respingura, cor contritum nos erv, et umiliatum Deus non spernit, la che passerà insieme con la spia, benigne fac Domine in bona volontate tua, vorremmo dire, ut edificentur muri Jerusalem, il giuri, vedremo, che giunti stu schloster si arrivi dal liberamen, un'oltre anche mi, et clamor noster a te perveniat, nunc et semper, amen. Me vulzi allora in pe, stuf e sag d'esta scena, e ciapi post, denanz l'altar maggior, e preghi nos Signor, che in del me di tremen del bulardè, el dagatra piuttost al dolor de chi paga i spes di esequi, che a qui che canta d'esta sorte requi. Ma il dialogo intramezzato su un discorso che è contrappuntato da un altro di registro completamente diverso è quello che usa Flaubert in Madame Bovary quando Rodolfo corteggia Emma e c'è il comizio e lui parla d'amore inframmezzando il discorso con il comizio di questa struttura è proprio molto bella, che viene adottata in Italia, l'adotta De Roberto, che era uno che aveva letto molto Flaubert. Ci sono dei testi, quelle messe di nozze, che è fatta molto con questo contrappunto, o il rosario pure, che è fatto con questa stessa tecnica, il contrappunto di due registri così che vengono usati, che poi si intrecciano. Molto Alla marchesa Paola Travasa, vunna di prim damaz de Lombardia, che era morto Don Gliceri, il prete de casa, in grazia di una pneumonia che la gava quest'anno del sforgiast del menà sul mes di
la lilla spas. Leva la lilla una cagna maltesa, tutta gosse, tutta pelle e tutta larga, che in catravasa, dopo la marchesa, leva la bestia de maggior riguardo. De meul che guai al ciel fa la sguagni, guai a sbefalla, guai a dag del ti, e la saluda el pur d'un galdì che in della truscia dell'elevazione avende in sci in fal schiscial qui ghetucà lì all'altar del predmincion e il sobontibi appena in sacrestia de meggiò la pianella e trutta via. In mezzo a questo, appena Don Gliceri la comincià a giocare la morra e il fià, le course de tutti i parti un diavoleri, de reverendi di Busex Chiscià, per vedere di ottenere la buona sorte, des larga e fera, in lög è stat del mort. Che in fin di fatto, se incade Donna Paola Noghera per i preti un gran rispetto, al manca, gh'era un fioretun de tavola, de fassa rassunut sus di difett, minga dumà un galup d'un capellan, ma Parigi di teoleg de Milan. Gh'eva de giunta la sua brava messa, a 30 bur, senza manutenzione, alloggia in ca, lavanderia, suppressa, cicolata, acqua sporca, colazione, buona campagna, palpireux a Natal, sicché se curan, cat, la naturale. Ma la marchesa, che non lavoreva, se cas la scuffia con la frugada, la fa savere a tutti qui che concorreva, che dovessen venire la tal giornata, che dopo aver veduto, parla con tutti, l'avria poi fatto ciò che le fosse piaciuto. Ecco che riventan la gran mattina, ecco il palazzo tutto quanto in movimento, preti in cour, preti sui scale, preti in cucina, piene anticamere dell'appartamento, ghei preti di feu, ghei cos, ghei nost, par un vul de scurbat el vaga al posto. Il rimboom di volte, il catabui della mormorazione che fan sotto, il strusamento di piedi, fer de mui che gan sotto e sciavati, quei sacerdoti fan tutti insieme un ghetto, un sbragalismo che par che cuppen il romanticismo. Baia la lilla, baia la marchesa, tu dode sedada al gran bacà, ma i preti che in solita sbragianca in gesa, che la dandein senza rispetto umano, quando un camerle cae, dulz come un urs, e il cura struzzagli tutti i discorsi. Siamo in piazza per dincio in due sem, sangue di Dio, che discrezione è questa, alto là, citto, quei due in fondo, andem, che la marchesa la gatande testa, in manca grande grossa e un po' di quella, per Dio sacrato il saraften vella. Dopo quel po' de citto natural, che vende seguito di un'intemerada, vedendo sto ambassador del temporal, che non intorna un'anima che fiada, e il mudavus, e il morbidis la cera, e il seguito il discorso in sta maniera. Quando, anche se prima di parlare con lei, che avesse genni di sentire quain e obbligazione del suo mestiere, senza fare tanti ciaccia, e coi chi. In sci, chi vuol sta, sta. Chi non vuol sta, è il che fa grazia di smurbac la ca. Pun prim, in quanto all'obbligo della messa, o festa o no, che maior fis de dilla. Chi è via a servino cur che l'abbia pressa. Iur in cui che lei lavor sentilla. Se fa sta parà 2, 3, 4 ore, amen, pazienza. Offrigala al Signore. La messa può essere in tempo piuttosto cortina, quarto d'oretta, 20 minuti al più, 2 volte la settimana la dottrina per le donzelle e per la servitù, desira sempre la sua terza parte, men che a Tarocca non è calasso un quarto. Chi mo? Senten che un punto in sci essenziale leva quel de saver giocare a Tarocca che ne sta 5-6 che non c'ha per scala. E tra gli ultimi pecca un certo Don Rock, gran primerista fina dei bagai, che giughe esequi
un mese prima di fare. E quello è il terrenanza. Porta biglietto, fa ambassata, fa provvista, tu sai incadrere di volta un quai fagotto, un quai pacchetto, cur dal sar, di madame, del perruquier, me ne spassa la cagnetta e se lo cur, scrive un conto, una lettera al fattur. Anche chi ne sbusciade un 7 o 8, vu per la ragione della cagnetta, un secondo per ragione di quei fagotti, e ulter 5 o 6 in fa spazzetta per non infescias cui pen, cui carimà, risciade spurca i dit consacrà. In state ultime che hanno veduto andare via, che ne sta un certo Giorgio di Zuccherin, maestro d'eloquenza e poesia del famoso Sur Carlo Gherardini, autore di un codex de becco pulenza stampato da Eusèbe Furlan de Portarenza. E quello è il Tirinanza. Quanto al disnà, de solito è il posto con la padrona. Via giusto che non venga a capitare un disnà d'etichetta o qualche persona d'alto bordo o d'impegno che in sto cacchi mangiano tra noi con ti zonzelle mi. In campagna poi il caso è differente. Venisse il Papa, disnem tutti con lei. Là le si adatta anche con la bassa gente. Magari la va brazzo col cangelè. Tutto quel de peggio che la che possa occorrere è quel della sasgod da un suiadur, sul terra da uno scrocone. Del resto ride falcial, nu contradì, nu passa la stacchetta in del rispond, a tavola che se la sa servì. Nu fa l'ingurt, nu slunga i mani sul tondo, nu sbatte la bocca, nu desgangheralla, nu mette sa discorso denanzi vuialla, tegni giù i gombet, nu fa pa muì, nu rugassi in diden con ti curtini, nu sugasse il sudor con il mantin, infine, nessuno ha fatto di porcarie che in tan facile lor prete alla sacur come se il mondo e il fustuzzo di loro. Chi vede in quel balos d'un cameriere, che quei buon religiosi stanno lì quac, senza dare il minimo segno di disparere, fuori d'un quel refin, d'un quel mudac, d'un salto il passo al fin dell'orazione, conta il recioc de sta perorazione. Quel che raccomandi più che posso, l'è quella pulizia benedetta, che si ricordano, che col tempo fan dos del sudor de Zossella e de Soletta, con cui ungi con l'orlo de velù, sequisteranno del porc e niente più. Certi lenden sui spal, cercularin che paren fa de feudra de salam, certi col de camis, de gipuni, in minga cos de purtinanza e dam. Un visà, se sul di, le mezz difes, o parla char e m'avaran intes. Stremi, sbattu, in luchi come tapon, qui pover prete si mise tra loro in croce. E infine, fu seulement effet de la session, o d'un spec che avesse in sottaiuccio, fatto sta che d'un 30 a malapena se ne ferma lì mezza donzenna. A sto punto, una gran scampanellata, la partecipa a tutti che Sua Eccellenza Donna Paola al fin la se levada e che sul prozin d'udienza. Il cameriere allora il cura il truscia e i preti fan toilette con la bauscia. La marchesa travasa, in gran scuffion, fa dalla pompadour con ti fiorit, coi sottobravi cioccolatinon de tafna neger sura di pulsit e du gran barbison color tanè, leva in sala a speciai sul canapè. Ma la lilla, che leva renta lì, quatada già con un chal neuf de Francia, appena la sen qui du despè, la salta in terra, scusando già per stanza il chal neuf, e buiam da più un pos con tutte quante il fia dei suoi trigozzi. Il suo trigozzo. E bui, e rogne, e mostridenti, d'un malachia, che l'era un po' fugoso, vedendo il sarà in bocca il complimento, e il perde la flemma, e che gheda sulla voce, e mentre il gheda della secada, il falat de mulag una pesciada. Un orso, come dice il poeta, che se la vede da un cacciatore, o ferì un orsettin sotto la testa,
non la va in tanta rabbia, in tan furor, come la va sustrissima a vedere, d'un malachia continuaria il pe. Per fortuna del ciel, che la Lilin con quell'intendimento che lei tutto so, la savus, chi va il culpin del sesi, col tiraren la cua e sdruscias già, del restant, se noghera sta risorsa, vatta la pesca, cosa fa quell'orsa. Schiva il colp, descasciato un malachia, e venicossas quasi quietà, e già dundava la capellania sul ceri di quei poc 5 candidà, quando un ulter bordel, un ulter cas, el ne manda mon para in santa paz. E lei, che l'illustrissima padronna, mentre la va a quindre sul canapè, per mettere in statu quogne la persona stata in disordine per la far del pe, in della sassandà, cain, la suppressa col sedes la Lili. D'un telesforo e d'un spiridion, d'un gingella che ride per niente, d'un feur tutto un botte, in un sciupon de ride, in scicilappi, in scindecente, che la marchesa infine, stufa e secada, la da feur anche lei con sta filata. Avria supposto che essendo sacerdote avessero un po' più d'educazione, o che i modi al più peggio che fossero not de trattar con tidam de condizioni. Ma accorgo invece in questa circostanza che non ha modi, garbo né creanza. Però, poiché l'Altissimo ci ha posto in questo grado e siamo ciò che siamo, certissimamente le due nostre di farci rispettare come dobbiamo. Sarebbe mancare a noi, poi al Signore, passarci sopra, e specialmente con loro. Quanto loro due,